Pensate com'è la storia, a quale perversione portano i contratti e tutte queste cose. Quindi Paul McCarty che chiede il permesso a Let It Be, di Let It Be a Michael Jackson. Se voi oggi vorreste per esempio, conoscete Paul McCarty, diventate amici, potremmo fare Let It Be nel nostro disco? Bisogna andare da Michael Jackson. Siamo diventamente amici di Michael. Diventate diventamente amici di Michael e saltate Paul McCarty. Allora, Mattia Bazzari in una versione di Let It Be. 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 Oh, Let It Be. There won't be an answer. Let It Be. Let It Be. Let It Be. Let It Be. Oh, Let It Be. Oh, Let It Be. Oh, Let It Be. Ok, allora cosa volete? Quanto tempo ci dai? No, deve essere... A cappella te le faccio tutte Deve essere immediata Immediata La più famosa è Vacanze Romane ma farla dal vivo... Dai, dai, lo so One, two, three Roma dove sei? Eri con me? Oggi prigione tu Rigionierai io Romantica città Una vecchia realtà Non ti accorgi di me E non sai che pena mi dai Magna per il cielo sulla città Tu, con il cuore nel banco L'oro e l'argento E non sai da te E non sai da te Pare che non ha più campanelli E vai, e non c'è lì da te E vai Su, lungo, lungo, fevere e infestà Con cerco di viola montagnata Profumato di vacanze romane Mattia Bazzar Mattia Bazzar, Vacanze Romane Grazie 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 Grazie